Forse dovevo essere più normale Sentivo la canzone già in testa Era lì, vedevo tutte le note E bastato tirarla fuori Come hai detto che ti chiami? Mi chiamo... Reggie! Reginald Dwight? Reginald? Anche mio nonno si chiama così Come fa un grassottello che viene dal nulla A fare il Soul Man? Devi uccidere la persona che ti volevano fare essere Se vuoi diventare chi vuoi essere davvero Penso che cambierò il mio nome in Elton Quello è il mio nome? Sì, lo so Puoi diventare l'artista più famoso del mondo se vuoi Compra qualcosa di vistoso Ma puoi suonare il piano con questi? Fassi vedere chi sei Perché mi canti e basta senza questo ridicolo armamentario? La gente non paga per vedere Reggie Dwight Paga per vedere Elton John Scusa Certo Non ti preoccupi della pressione che ho addosso Non molto Prenderò comunque il mio 20% dopo che ti sarai ucciso Forse dovevo essere più normale Non sei mai stato normale Da bambino eri veramente timido Ma guardati ora Grazie a tutti